Abbiate fede in Dio e abbiate fede anche in me Io sono la via la verità e la vita Io sono l'alfa e l'omega il primo e l'ultimo il principio e la fine non vi sarà più la morte né lutto né lamento né affanno Ecco, io faccio nuove tutte le cose Sì Io vengo presto posso Sì